Gracia, su Señor es con te, benedictas es tu intra totus seminas benedicte. Signore e signori, buonasera e benvenuti. Benvenuti a questa nuova avventura in streaming. Lo spettacolo che vi presentiamo stasera è intitolato Istos, è tratto da Il cervo in ascolto, un racconto tratto dal libro Miele amaro di Salvatore Camboso. Il testo è di Virginia Garao, la regia è di Maria Assunta Calvisi, narra in maniera fantastica, fantasmagorica, l'origine della tessitura e le varie correnti che hanno portato la tessitura in Sardegna a rappresentare diverse specialità etniche, diverse popolazioni, diversi paesi. Ovviamente non è uno spettacolo storico, ma è una leggenda, quindi molto ambientato in un ambiente molto fantastico. E niente, preferisco che lo vediate piuttosto che ve lo racconti io, anche perché non sono molto bravo a raccontare. Vi auguro una buona visione e vi do appuntamento anche a domani e a dopodomani, quindi oggi, domani e dopodomani, sempre alle 21, sempre con Istos. Vi ricordo che è una coproduzione di Teatro Tragodia e dell'Effimero Meraviglioso con il sostegno della Regione Sardegna e della Fondazione di Sardegna. Grazie, buona visione. Adesso non è il momento. Il mio sposo a caccia, aspetta il suo ritorno. Illu
potrai allietare le nostre vite. Cabasre bude su monti, Ogus prenus de dulcura, Filium nasu in sagristura, Fin lebetue montan Gesù. Venti pesanti, brumosi, un brivido m'assale, i rami spogli nodosi, notte nebbiosa, un vociare sommesso, un vento gelido entra, mio sposo a caccia, non attandarti oltre, sposo mio, sposo mio, sposo mio! A paz si sposi ascoltada gaiola di
vita è arrivata insieme alla morte. Il presagio di sventura vi ha portato fino a me. Io vi accolgo come un dono del cielo. La mia vita rinasce con voi. Tesserò, figlie mie, fino alla fine della tempesta. Tesserò, angeli miei, per voi. Crescete, bimbe mie. Adesso prendo il lutto. Santa Maria, mamma e Deus, pregaevonos aterus peccadoris, in moies hora es a morti nostri, amin Jesus. Deus, ti salve Maria, Feminas benedicte, sobre tres intranias suages. Santa Maria, mamma e Deus, pregaemonos aterus peccadoris, in moies hora es a morti nostri, amin Jesus. Mamma
Svelte, sistematevi. Cerbiata, che mi avete fatto madre. Sole è il tuo nome e Sole sei. La tua mamma ha visto in te la luce del suo amore. Luna, notturna e lieve, ma anche tu di luce sei fatta. E tu sei Stella, la mia fulgida stella. Stella, il sole, Luna, Luna, il sole, Luna, il sole, e luna, Luna, stella, Luna, Luna. sole, luna, stella, Luna. sole, luna, stella, sole, e luna, stella, sole, luna, stella, sole, luna, stella, sole, luna, stella, sole, luna, stella. Sacca su trova giù, sorricetta mia. Sacca usa fotti su e tu vai titia. Sacca in no, sacca in sacca in sacca. Odri, Campani veddu con cadevusu su che basciu i mo in suzu. Campani veddu con cadevusu su che basciu i mo in suzu. Babballotti, babballotti. No, andate, no, così, Mamma, dai, raccontaci la storia dei suoi. Il cervo cattivo. Sì, dai. Io ho paura! Dai, mamma. Al di sopra di Monte Arquentu si stendeva un grande bosco di sughere e ginepri. Gli abitanti dicevano che in quel bosco viveva un cervo, diverso da tutti gli altri. Le sue corna non erano curve e dolci come i rami del mandorlo. Erano corna lunghe, dritte e sottili, come le radici del ginepro. Cos'è il ginepro, mamma? Dai, smettila. Gli abitanti dicevano che quel cervo era cattivo e che uccidesse chiunque incontrasse sulla propria strada. Ma non tutti però credevano a quelle storie. Un giorno Bastiano, un cacciatore che viveva ai piedi del monte, cammina, arrivò in Suguculu e lì da lontano vide un cervo che si abbeverava ad una pozza d'acqua. Si acquattò subito per non farsi vedere e benedì il vento contrario che grazie al cielo lo riparava. Il cervo beveva e teneva le orecchie tese ai suoni del bosco, attento ad ogni rumore. I suoi occhi non si fermavano mai e i suoi zoccoli pestavano la terra senza motivo. Solo la rabbia lo dominava, la rabbia di essere diverso dagli altri, la rabbia di chi deve vivere solo. io ho paura! Dai, smettila. Bastiano, che era andato lì per cercarlo, imbracciò il fucile. Avrebbe voluto prendere la mira, sparare, ma rimase fermo a guardarlo. Non era ancora sicuro che fosse proprio Susuoni, ma a quel punto il cervo sollevò la testa, attento. Lo vide, lo guardò e per un attimo fu occhi negli occhi. Vai avanti, mamma. Dai, basta, ho paura! Smettila, adesso arriva il bello, scusa! Ha ragione, Luna, qui viene il bello. Bastiano e il cervo con quello sguardo si erano capiti. Non violare il mio mondo ed io non violerò il tuo. Non violare il mio mondo e io non violerò il tuo.
Poi Bastiano abbassò lo sguardo per un attimo e quando lo tirò su Susuoni era sparito. Mi raccomando, ricordate sempre anche voi quello che quel giorno Bastiano capì e non dimenticò più. Guardatevi attorno, annusate ed ascoltate tutto e poi portatelo con voi. Guarda, annusa, ascolta. Guarda, E annusa. Io porterò con me i colori della selva. E io l'odore delle tinte. E io porterò con me il suono del telaio. Sì, il suono del telaio non vi abbandonerà mai, perché ordirete e starete in attesa. Questa è una terra dove i venti facilmente cambiano. E un giorno quella porta si aprirà, ancora, ed entrerà Montangesu. Montangesu, Montangesu, Sola Elisa zindugantu, con sudo che sudrova giù, Liza smizza za de brantu, Liza smizza za de arrisu, Filus che fiusu di odriu, sua suente montercosu, Montangesu, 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 Sona Elisa zindugantu. ferma! Mamma non vuole che si giochi col telaio. Io non sto giocando col telaio, io il telaio lo so usare io. Lo sai usare? Sì. Ma se non conosci ancora il ritmo del telaio? E allora, sorelle, facciamo una cosa. Battete le mani, così prima lo impariamo il ritmo del telaio e prima lo potremo usare. Così, guarda. No, dai, smettila, fallo bene, dai, parliamo. No, dai, smettila, però, dai! Non ne ho voglia! E poi chi ti credi di essere? La mamma? Solo lei potrà dirci quando possiamo usare il telaio. Sara, ma io lo so già che cosa vorrò tessere. Io farò su Balludundu. No, non è così, no, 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 si fa così. No, non è così, è così. No, no, non è così, no, mamma, mamma. Adesso Luna saprà come tessere il ballo tondo. E tu cosa tesserai? Io tesserò cavalli neri e rossi. E tu? Io, il guerriero che combatte coi cervi, come mio babbo. Io tesserò palme, uccelli, oche e colombe. Sì, e io chiavi, calici e clessidre. Allora io l'aquila, il leone, gli asinelli e i cani. E io tesserò rose. Le rose più belle e le più profumate, le più bianche e le più rosse. A rosa, rosa bella, Deus sabru bella. No, è vero, sabru bella seude. No, Seu, Deu, No. sabru bella, o
mi dice sabrubella, Deuseo sabrusa ricca. No, seu Deo sabrusa ricca. No, però, via sta sabrubella. Eia, ma è molle se sabrusa ricca? Anzi sì, sabruso è ricchissima. Sabrusa ricchissima, hai sbagliato, non si può dire. Sabrusa ricchissima. Sentite, sì. Un batter di telaio e il villaggio non sembra più morto. Sentite, è un battito leggero. Arriva da lontano con l'aria fresca del bosco. Silenzio, sentite. È come un raggio di sole che entra nell'acqua. Si immerge nell'acqua, ma non si bagna. Un raggio di sole, la luce. Mi ricorda un'antica leggenda. Sì, Quale, mamma? La leggenda di Lucia Rabbiosa. La conoscete anche voi? Sì, te la ricordi? Certo che me la ricordo. Lucia voleva dire luce e la luce dei suoi occhi erano le sue figlie. sì, era talmente orgogliosa delle proprie figlie che gli dei decisero di punirla con una maledizione tremenda. Sì, e le uccisero tutte così. Ella divenne furibonda e rabbiosa. E dal giorno prese il nome di Lucia Rabbiosa. E da quel momento cominciò il suo lungo Peregrinare, vero mamma? alla ricerca delle sue figlie adorate, vero mamma? Figlie, Figlie? figlie, Figlie? Figlie, figlie, Figlie? figlie! Un giorno, tra i monti di Morgongiore, improvvisamente sentii un canto melodioso e un battere di telaio. ho sentito un batter di telaio. Il villaggio non sembrava più morto. Culla ritmo delle tessitrici, Curve sulla tela, intrecciare quei fili. fili di fatica Fili di fatica che daranno vita, mitici cordi e fiori. Neri e rossi cavalli quadrati e pavoni sgargianti di mille colori. Riconobbi subito la voce delle mie figlie e il battere armonioso dei loro telai. ho sentito un batter di telaio. Figlie! E il villaggio non sembrava più morto. Su verande adorne di gerani, Brillano le luci di tante finestre. E sui tetti e sui vicoli bui senti il canto antico di una ninna nanna. E sui tetti e sui vicoli bui senti il canto antico di una ninna nanna. Mano a mano le voci e il battere del telaio si facevano sempre più fiochi, fino a morire del tutto. Mamma, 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 ma mamma. si è pietrificata! è diventata come Lucia Rabbiosa. Mamma. Però, quando non male, mi ha fatto prendere una spaventa! Ci hai spaventate, mamma. Sì, stavamo per morire dalla paura! sentite? Sì. Tessete, figliole, tessete. Tessiamo, sorelle, tessiamo. Tessiamo sorelle, tessiamo. Tessiamo sorelle, tessiamo. Su, Tessiamo tenete il sorelle, ritmo. tessiamo. Battete Tessiamo il sorelle, tempo. tessiamo. E che questa Tessiamo, antica sorelle, sinfonia giunga tessiamo. all'orecchio di coloro che Tessiamo sorelle, sposerete. tessiamo.
Su, siamo battete il sorelle, tempo. siamo- Anche per voi e si siamo avvicina lo sorelle, sposo che vi siamo- porterà lontano. e siamo sorelle, Tenete su il siamo- ritmo che così e si siamo insegna la sorelle, tradizione. siamo- e Su, siamo battete sorelle, il tempo. siamo- Leoni e per siamo darvi la sorelle, forza. siamo- Di ballottando e per siamo aumentare la sorelle, resistenza. e Forzieri siamo e altri sorelle, nascosti per custodire la siamo fiducia. sorelle, E siamo- infine 3 e siamo- rose. E noi saremo spose. Coro mio, que anda da seguindo o santo de una vela. Coro mio, se stava rosa luce de candela, canta, e no convene a corriente a fava sin s'arriva de serena casaela. E prendendo saele a desentrare il settur, tu ed otto su mare in mezzo. Intendi, coro, intendi, casa rosio de sa sposa pisava spizzoa che spinne rosa, ma lui si a cantare contento, da guda vela teatro porte noi mai. Lui si a cantare cantai contento e noi due sicuri che non si può arroccare. Mamma, dai, e racconta la storia che parla del babbo. Sì, Dai. sì, mamma, dai. Quando la racconti, la tua faccia cambia, i tuoi occhi prendono il colore della selva, mamma. Sì, dai, mamma, dai, racconta, dai. No. Dai, mamma, però. Il sole stava calando. Il sole stava calando. Una sera d'autunno, calda e dorata, ammantava il mio cammino lungo la strada che dal fiume portava a casa. Tornavo coi panni bagnati e ad un tratto arriva lui sul suo cavallo baio. Oh, foghe su! Ritmo! Si ferma davanti a me, i suoi occhi, belli, come quelli del cervo. Si offre di portare i miei panni bagnati in paese. Una donna sola al calar della sera. Ma Oh! Scende da cavallo e 2 mani forti mi issano in sella. Ho sempre davanti agli occhi quella prima immagine di noi, le nostre ombre precise che si stagliano sull'umido della sera. E poi? lo voglio anch'io, un uomo che mi issi sul cavallo con mani forti. Sì, e noi? Presto arriverà uno sposo anche per te e per te. 3 sposi che vi porteranno lontano da me. No, mamma. Sì! Quando nel bosco un cervo, nascosto tra i rami, sarà in ascolto. E
Frecce di sole scagliate dal cielo lambiranno gli impercettibili suoni della selva. Ombre di uomini dal passo leggero giungeranno. Quando questo accadrà, partirete. Ma perché, mamma? Shh. I passi li avverto, gli odori li sento, le voci lontane. Il cuore si stringe. Anche il nostro cuore si stringe, mamma. No, il vostro è uno scrigno, pieno di gemme e tesori antichi, preziosi. Lontano dove andrete, scoprirete altri tesori ugualmente antichi e preziosi. E allora aprirete il vostro scrigno e i vostri tesori splenderanno in mezzo agli altri. E quando sapremo di poter aprire il nostro cuore? Quando l'eco della mia voce, viaggiando di ramo in foglia, di sentiero in ruscello, di colle in piano vi giungerà, allora il vostro cuore si aprirà e dal petto, con un grande respiro, darete forma a tutto ciò che qui avete lasciato e imparato. E se dimenticassimo tutto lungo il viaggio? Sarebbe terribile. Un sacrilegio! Non è dato dimenticare, si può solo custodire, o forse nascondere per un po'. Ma io non mi preoccuperei al vostro posto. Ci sono le fate che vi aiuteranno a ricordare. Oh, Mamma. Le fate. ma siamo grandi per le fate. Mamma, le no? fate non esistono. Come non esistono? No. Le fate esistono. Voi siete delle fate. Noi. Noi siamo le fate. Io l'avevo sospettato, Guarda, mamma, guarda le tue fatine. Guarda, Siamo le fatine. Mamma. Guarda, mamma, Mamma. siamo le fate. Sembrate delle caprette. Sì. Aio sudallo, vai! Ehi! Bianchetta, alla rasudallo! Ehi! Aio sudallo! Ehi! Dai, basta! Non mi diverto più! Io voglio essere una fata! Ma scusa, dai, ma le fate fanno le magie. No, le fate esistono e io ne ho le prove. Ricordate quel pane che sparì? Quale pane? È quello che misi sul cespuglio di corbezzoli odorosi. Sì. Dolce spuglio di Sì, l'avevo preparato per il cervo, ma all'improvviso, in un battito d'ali, puff, sparì. Io all'inizio ho pensato a una magia, però sono stata io sicuramente a farlo sparire senza volerlo. Era sul cespuglio di corbezzoli odorosi, vero? Sì, Era quello col miele, sì, era quello col miele. col miele amaro. Sì, col miele amaro. Ma che importanza ha? Ha importanza, ne ha. Sei stata tu a far sparire! Silenzio, basta! Perché non inventiamo una storia da raccontare alla mamma? Vabbè, allora inizia tu, dai. Racconterò la storia di zia Filumena. Zia Filumena. Zia Filumena e la gatta. La gatta. La gatta. Zio Dodore era un pescatore di stagno. Un pescatore. Era avanti negli anni Era quando incontrò zia Filumena. Se la sposò e dall'Ogliastra la portò fino al villaggio di Marcedì, dai. Marcedì. Marcedì. Vicino a Oristano, Marcedì, dai. Sì, e là vissero tutta la vita. Lui pescava e lei E lei tesseva tappeti con il telaio. Trassi. ai piedi del telaio c'era una gatta fulva dagli occhi rosso fuoco. Si chiamava Gattara. La Gattara stava sempre fuori sul davanzale della finestra. Stava sempre fuori,
da sola, poverina. Smettila di essere noiosa, dai. Ad ogni battito del telaio, Agattada socchiudeva furbetta gli occhi e faceva le fusa contenta. Che strana gatta! Le piacciono i tappeti e il mio telaio. Certo, perché Agattada non era una gatta. No? Era una giana. Sì! Una giana, io sono una giana. No, allora io sono io la giana. No, è lei, No, è lei la gatta deve fare la giana. sono io Sì. la giana. Guarda! Su, non litigate. Venite qua. Io volevo essere la giana. E poi lei mi ha fatto sparire il pane. Ma non sono queste le magie che le fate come voi fanno. Far sparire un oggetto è molto più facile che custodirlo e tramandarlo agli altri. Cosa vuol dire, mamma? Cosa Vi vuol faccio un esempio. Il nuraghe cucurada, vi piace? Oh sì, mamma, ci siamo state tante volte. Ti ricordi, Stella? Quella volta che giocavamo a nascondino e tu ti eri persa. Aveva pianto tutta la notte. La solita noiosa. No, non me lo ricordo. Però ricordo il giorno che abbiamo fatto la gara a chi lanciava il sasso più lontano dal punto più alto di Cucurada. E ho vinto io. Sì, ho vinto io. Ho lanciato talmente forte che il mio sasso è arrivato fino ad Arquentu. Esagerato. Stavo dicendo, il nuraghe cucurada è lì per raccontarci una storia e finché rimarrà lì intatto, continuerà a raccontarla e a testimoniarla, perché i segni lasciati dal tempo conservano il ricordo del primo segno da cui sono nati. Lasciare un segno è molto più difficile che cancellarlo, ma voi ci riuscirete. Ricordate, guardatevi attorno, annusate ed ascoltate tutto e poi portatelo via con voi. Guarda, annusa e ascolta. Ascolta. Guarda. Annusa e ascolta. Ascolta. Annusa. E ascolta. Odore del mare. Il mio sposo verrà dal mare e sarà forte come il mare e splendente come il sole. Il mare, grande come più della foresta del cervo. Grande, ma così grande che persino la possente aquila lo può attraversare. L'aquila no, ma il mio sposo sì. Il mio sposo sarà fiero, sì, e andrà nel bosco a caccia del cervo. Papam, papam. Cassata! Scamiggia! Ma nel bosco troverà una cerbiatina ad aspettarlo. Il mio arriverà a cavallo, preceduto dalla stella del nord. Ma troverà un astro molto più grande e gli scalderà il cuore.
Siamo pronte. Sì, siamo pronte. Sì, siete pronte. Un cervo per ciascuna entrerà da quella porta e se di lontano verrà, lontano vi porterà, tra gente e costumi stranieri, ad imparare a vivere l'antica arte della tessitura e della seduzione. E voi, spose lontane, sedute al vostro telaio, ricorderete la nostra storia e non potrete smarrirvi. E non potremo smarrirci. Perché il telaio, fatto di legno e fili, ci ricorderà sempre chi siamo e di dove veniamo.
sente figli e s'aspettare. Talia la sorda, canta il silenzio ed eco le risponde che il tempo tesse fili di arachne, intesse di ricordi. Señores, con benedictas estoy